Ha il pallone del possibile vantaggio C'è il movimento dei compagni Hanno l'occasione per passare in vantaggio Gol fondamentale che spezza l'equilibrio della gara Gran palla dentro Bacca Bella la verticalizzazione Prova la botta Parata straordinaria come un gol Palla molto interessante Regini Regini È tutto solo Sosa E c'è il gol Balla in rete Balla in rete Balla in rete Balla in rete C'è il gol